Quanto ti resta? 28 secondi Mi sta consumando Ma prima di andarmi devo rivelarti un'importante verità Dimmi La gente ti odia, Fabio Ti odia perché hai fatto un cesso Ho capito, cosa posso fare io? Devi fare sesso con l'unica persona al mondo che non è odiabile Chi? John Cena Bene ragazze, la galerie Bene Si è partito ufficialmente l'operazione John Cena Andiamo! Nein, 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 nein Su, su, su Su, tu, Anna Ma che è che il mona che batte la porta e che chiude urlando? Perché chi è che accerà la porta? Dio cane Ciao John Cena Ma chi sei? Cosa vuoi? Ma chi vuoi? Cosa sei? Io e te, dobbiamo fare una canzone insieme Ma non ci penso nemmeno Ma dai, ma figurati, una canzone con te John Cena Noi abbiamo Noi abbiamo Tua moglie Ma state scherzando? Anna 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 Ma questi son due sfigati Ma te... E non è solo Buonasera No Saluto Antonio No Va bene Dai, va là Facciamo sta canzone Ho milioni di più ma vivo in un monolocale Tutti fanno storie ma solo sul monolocale Questa grande convinzione che un monolocale può aiutare Quando sto cantando e John mi cerca il monolocale Facciamo presto Monolocale Non è uno scherzo Monolocale Mi hanno costretto Monolocale Fa tutto questo Monolocale Il problema vero è con Mettare nell'angolo rotture della leader Monolocale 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 Signore, signore, ora spegnete Telephone Non abbiamo alternative Batteria Monolocale Ma papà, non so cosa dirti Non trovo Cazzo Che mi piace Dio cane Mi può accompagnare solo Mi ha voluto abbandonare Monolocale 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 Si vuole E niente Carse con la cola Porco Dio Scisce Madonna di Dio cane Porco Dio Hai vincito sempre tu No, io non gioco più E allora Ho organizzato tutto io Stavo sempre L'angolo rotture della leader Ma papà Bambà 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 Borca Dio Bambà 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 Ho giocato 30 euro Dalle mortiretti Bambà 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 Bambà